Siamo con Dorotea. Ciao Monica. Ciao. Non era la protagonista del Mago di Oz, Dorotea? Oh, Dorothy. Era Dorothy. Dorothy, vero? Con le scarpette rosse. Mm, Quanti simboli? Oggi sappiamo che le scarpette rosse sono il sacrificio di sangue. mm. Infatti quel film è costato Complimenti. Sì, infatti, incidenti di ogni genere e tipo. Cioè, in tutto il dove voglio rivederlo, non so come fare, ma sì, ma probabilmente il tubo lo propone. Pavimenti a scacchi ovunque, è una roba Sì. veramente. Sostanze tossiche usate per truccare i personaggi, incendi, Ah. di tutto è successo. Sì, sì, no, ma è anche un contenuto di simboli Sì, esoterici, massonici, è la Bibbia in realtà. Penso che eh sì. un iniziato debba vedersi quel film e saperlo interpretare a memoria. Bene, abbiamo iniziato la sessione di Dorotea, conto da, da 5 a 1. 5, 4, 3, 2, 1. Lo sguardo di Dorotea si rivolge verso il cielo, sta guardando un elicottero. È come se si sentisse che lei è stata in qualche modo portata in questo posto, no? Non sa esattamente perché è lì, se deve risalire di nuovo sull'elicottero, andare da un'altra parte. È un momento di smarrimento, di confusione. Ti dà l'autorizzazione? Sì, un po' spersa, dice di sì. Chi è il pilota dell'elicottero? Che la porta lì, che la porta qui alla sessione. Allora, ehm, come per altre questioni, è come se vedessi diversi piani, diversi livelli, per cui a volte mi sembra che il pilota dell'elicottero sia il marito. Altre volte, se guardo da un'altra prospettiva, è lei. Va bene, abbiamo l'autorizzazione però di Dorotea. Sì. Prima sua sessione, vibrazione. 21 miliardi. Consapevolezza, però. 140. 140. PS. 41, 42. Vite. 2028. Cervello. Capacità medianiche. Mm, Quasi 9. Suscettibilità ipnotica. 38. Ok, nuovo valore. Terza, quarta dimensione. Il totale è 100, mi dici, diciamo, due valori, il primo è riferito alla terza dimensione, al 20% nella terza dimensione, 80% nella quarta. Diciamo attualmente il 70% è nella quarta. Va bene, un po' di parole. Progetto di Dorotea. Mi viene sangue amaro. PS, nome Mm, della PS. Oh, no, dimmi, dimmi. no, no, niente. Ok. Neve, Pie. roccia. Dorotea si veste da venditrice di biglietti del cinema e invita un po' di persone che arrivano al suo cinema. Il primo invitato è il marito. Mm. Sudato e preoccupato. Ok. Com'è il suo biglietto? Ognuno ha un biglietto diverso.
Il suo è tutto appiccicaticcio perché ha le mani sudate, e per cui appena l'ha preso in mano, sai, si è un po' quasi sciolto. Ok, entra e si siede dove? Cioè, è come se non avesse il coraggio di mettersi in prima fila, si mette in seconda fila perché vuole tantissimo sapere, allo stesso tempo ha paura, seconda decide. Che strano ragionamento da PS. Secondo invito, figlio maschio. Sì, prima, assolutamente. È come se fosse più spesso il suo biglietto, di cartoncino verde. La figlia femmina più grande. Anche lei di cartoncino rosso. La più piccola. È come se fosse uno di quei biglietti d'auguri che quando apri sono in 3D, Mhm. sono materici, ed è più sul rosa come colori, e ovviamente anche lei in prima fila. Invito speciale due gatti, il maschio nero e la femmina rossa, semplifichiamo, che ogni tanto mi avete visto ridacchiare e continuano a passare davanti e di dietro. Lei li sposta, li porta giù dal tavolo. Sì, sì. Sì, adesso li vedo sui braccioli ai lati esterni della prima fila. Tipo sfinge, Sì, seduti. bravo, esatto. Sì, sì, sì. Ok, il maschio è a destra o a sinistra, guardando lo schermo, come se fossimo spettatori. Noi siamo dentro lo schermo? No, noi siamo No, no, nella noi siamo gli platea. spettatori. Allora il maschio io lo vedo a destra e la femmina a sinistra. Ok, proprio maschio, femmina, no? Sì. Va bene, partiamo. Prima sessione di Dorotea, mentre il marito ne ha già fatta una, giusto? Una, ed è il mentore, diciamo, di questa sessione, più o meno, perché Dorotea ci segue anche lei da anni. Entità eteriche. Un lupo magro, affamato. Poi c'è un falconiforme nero, con le ali ampie. E poi del secondo universo c'è una tartaruga che suggerisce un'idea di lentezza e anche un po' di invecchiamento, vecchiaia. E poi 3DL. Ok, breve parentesi, causa esoterica dell'identificazione del disco Terra, secondo alcune culture, soprattutto del passato, con una tartaruga. La Terra è una tartaruga. Mm, come se fosse gli strati. L'idea che noi concepiamo la Terra come guscio, ma la verità è che quella è solo una parte della tartaruga, la tartaruga è sotto e quindi la realtà è quella sotto. Sia intesa come la nostra verità interiore, sia credo anche proprio come sottoterra, ci sono cose sottoterra. Cosa? Mondi? Torniamo a Dorotea. Entità mentali. Allora, io le dico anche se alcune appartengono al passato, Ok. lei è in questo sorta di transizione, quindi in realtà un po' la caratterizzano ancora e soprattutto il ricordo di queste la caratterizza. Una è, me la chiama coniugare i verbi. Non mi riferisco alla reale coniugazione dei verbi, ovviamente, no? Perché lei
parla benissimo, però è quel senso di essere sottoposta ad esame, a giudizio, sentirsi inadeguata, non all'altezza di determinate cose, non poter essere dipendente, non potersela cavare da sé. Questo insieme di stati d'animo, di sensazioni che in passato raggiungeva anche un livello 6-7 e attualmente è come se lei avesse proprio deciso di voltare pagina, per cui attualmente siamo alla metà, quindi a livello 3. Ok. Poi c'è Seconda. un'altra che si chiama volontà di carta, che è l'esatto opposto della volontà di ferro. Come se lei adesso fosse pronta per mettere a punto una volontà di ferro, o perlomeno volesse prendere delle decisioni, prendere la propria vita in mano. Però in verità per tanti anni la sua volontà è stata molto debole. Addirittura mi fa vedere che questa entità mentale volontà di carta in passato ha raggiunto anche il livello 8, dove veramente faceva molta fatica a scegliere e a imporsi, diciamo così. Invece adesso siamo a un livello tipo sul 3-4. E infine? Mi viene soldi rovina. C'è un problema di rapporto sereno e fluido con i soldi, come se i soldi creassero delle difficoltà all'interno della sua vita. Non riesce a dare ai soldi una posizione che la Pulita, sì. favorisca. Mm-mm. E anzi, è come sempre come se nel momento in cui dispone di soldi, va a creare dei disagi in altri aspetti della sua vita. Mhm. Livello? 5. Impianti eterici. Allora, lei che è tanto amante dell'acqua, siccome appunto sappiamo che le forze oscure giocano a ribaltare le cose, hanno utilizzato degli elementi legati all'acqua in modo negativo. Quindi le hanno messo come impianto mentale una cuffia di quelle per i capelli che si usavano una volta, che praticamente ti strappavano i capelli. Mm. Poi gli hanno messo una maschera di quelle da sub, però molto stretta, quindi che produce comunque un fastidio sia agli occhi, quasi che le schiaccia, sai, qua la zona dei bulbi oculari, sia al naso, glielo stringe forte. E poi mi dà tipo la dunque il cuore come se ci fossero dei lunghi e spessi stuzzicadenti, quasi che ne rallentano il movimento, lo tengono più fermo, più bloccato, sì, rallentato, sì, direi rallentato. E poi la parte bassa della schiena, anche zona coccige, diciamo. Mhm. Poi la cosa che mi ha incuriosito, però non so se lei ha avuto, cioè se è solo un linguaggio simbolico, le unghie dei piedi. Ok, chiamiamo subito il papà, portale aureo. Già prima, quando abbiamo visto il suo impianto, quindi questi stuzzicadenti infilati nel cuore, lì già si è rappresentato il papà con il proprio cuore grosso, molto grande, mi ha fatto vedere. Ehm, E viene qua così adesso son passati tanti anni dalla sua morte e il cuore lui ce l'ha in mano e mi fa vedere che è molto grande.
fa vedere che si contrae, si decontrae, quindi sta pulsando. Lo vedi come sereno? E adesso lo vedo come molto riflessivo. Ehm, Come se stesse facendo delle considerazioni sul cuore. Mhm. È come se lo passa sulla casa di Dorotea, e i primi a vedere questo passaggio del cuore sono i due gatti. E poi sono delle piante in vaso che vedono questo cuore. Dorotea lo vede solo dopo. Ok, messaggio del papà a Dorotea. Ehm, È importante costruire nella vita e costruire nel cuore. Vedo che le fa delle carezze molto lievi, molto dolci sul viso, partendo dalla guancia andando sotto il mento. Dorotea, la mamma è viva? La mamma è viva? Sì, ok. Messaggio di Dorotea al papà. Ehm, Perché mi fa vedere questa foto, questa ormai vecchia foto, e dice, tu per me non sei così, non sei una vecchia foto, sei parte di me. Si abbracciano? Sì, vedo che prima lo bacia sulla guancia, e poi lo abbraccia fortissimo. Lo salutiamo. Lui le scompiglia un po' i capelli e va verso il portale aureo. Benissimo, lo chiudiamo e andiamo avanti. Come se si identificasse adesso in un fiore che sembra tipo una margherita. Bianca. Mm. Monica, causa esoterica della grande affinità con il mondo felino, i gatti. In primis i due che ha appunto in casa, il nero e la bianca e la rossa. Bianco, rossa, rossa. Allora mi fa vedere come se fossero dei fratelli, nel senso che come lei ha stabilito, diciamo così, degli accordi eh, con gli umani che hanno popolato, no, la sua esistenza, così è come se avesse stabilito degli accordi eh, con questi gatti. Ehm, ehm, non so, sono dei fratelli energetici, io vedo, cioè non riesco a vedere, no, lei umana, loro felini, Mhm. li vedo così, assolutamente accomunati da una vibrazione molto simile, e quindi come le loro frequenze che si intrecciano. Mi mostra proprio come se fossero quelle matasse di fili che ci sono nei set di cucito. C'è la matassina con tanti tipi diversi, no, di cotone, Mhm, di mhm. colori diversi intrecciati, e le loro energie sono così, quindi non Eh, sono separate, si intrecciano. il nero, il maschio, fissa la caldaia
Il giorno dopo la caldaia non si spegne più e quindi richiede l'intervento di un tecnico. I gatti in qualche modo prevedono, almeno il nero, prevedono degli eventi. Che Sì. cosa ha visto il gatto nella caldaia? Sì. È proprio questo intreccio fra loro due, ok? Ed è come se cioè, in realtà si crea una sorta di cassa di risonanza, per cui è Dorotea che vede questa cosa della caldaia, e il gatto vede quella parte di Dorotea che cosa ha visto, l'intuizione, ma che Dorotea non riesce a riconoscere dentro di sé. Mhm. Allora viene raccolta dal gatto che guarda la caldaia. Mm. Viviamo in una eterna confusione, il gatto un po' meno. Prova Esatto, ad sì, sì, aiutarci sì. in questo modo. Stessa Sì, cosa la gamba rotta a sinistra. 3 anni fa il gatto non si stacca da lei, come a dirle non uscire. Lei dopo un po' deve uscire e cade e si rompe la gamba. è proprio come una sorta di specchio il gatto, ed è uno specchio delle parti più profonde di Dorotea, anche quelle parti di, diciamo così, premonizione, di chiaroveggenza. Mhm. Lui riesce a mostrargliele, quindi riesce a guardarle quella gamba che la stessa Dorotea gli ha fatto vedere che è in pericolo. Generalmente i detti popolari dicono che il cane protegge il padrone a livello fisico, il gatto a livello spirituale, eterico. È così per te, dalla tua visione? La mia visione è che no. È un po' più articolata, sì. Sì, esatto. Ma infatti è una banalizzazione questa. Dimmi, Mm. dimmi. La mia visione è che loro vengono a raccontarci chi siamo. Mm. In generale le relazioni ci raccontano chi siamo, ma facciamo più fatica a comprendere, perché lì ci sono tutta una serie di aspettative, di intrecci, di problematiche nostre più di quelle dell'altra persona. E invece loro ci danno proprio dei messaggi più chiari, più immediati per mostrarci chi siamo noi. Cosa mostra il maschio nero a Dorotea? La protegge? Allora, intanto le mostra le sue capacità psichiche che ha Dorotea. Mm? Quali Quindi sono? assolutamente allora, l'empatia molto forte, empatia che se Dorotea ci lavora diventa telepatia e anche diciamo così sì, la preveggenza. Mm? Ehm, mm, Quindi E quello... anche vedo, cioè, poi si crea un'interfaccia perché ovviamente è uno scambio reciproco, no? Quindi lei ha proprio la capacità di utilizzare un linguaggio ehm, che è adatto anche agli animali e alle piante. Quindi il gatto, con l'episodio della caldaia e della gamba rotta, le ha fatto vedere quello che lei poteva fare da sola. Potrà fare da sola. Sì, però noi siamo venuti qua anche per collaborare, no? Gli Mhm. uni con gli altri e per ricordarci che siamo uno. Mhm. Quindi di fatto sì, può farlo da sola, ma allo stesso tempo no, non è vero, non può farlo da sola. Benissimo, messaggio del gatto nero alla padrona. Verbalizziamo quello che il gatto, che secondo lei ha come un'anima, le vuole dire. Non so, adesso sta mangiando, non so se... Ehm, è come se le dicesse, puoi scegliere di mangiare sempre il tuo cibo preferito. Cioè, non deve essere una rarità.
una cosa da fare ogni tanto. Sempre puoi mangiare il tuo cibo preferito. Passiamo alla gatta rossa. Cosa dice alla padrona? È un invito al gioco, perché vedo che sta giocando proprio con una pallina ed è come se la invitasse proprio in un certo senso alla leggerezza, alla spensieratezza e a comprendere proprio che l'esistenza è un gioco e c'è da divertirsi. Quali sono le differenze tra la gatta e il gatto? Come se vedessi il gatto, tra virgolette, più spirituale, più Il ehm, maschio. veggente, insomma così, no? Il maschio, sì. La gatta femmina la vedo come più, tra virgolette, terrena, più anche legata, che ne so, alla natura. mm? Però più di questa dimensione che noi riusciamo a vedere e a toccare, come se fossero spirito e materia che si equilibrano perfettamente. Ok, come si evolverà la gattina? Ma mi dà come se potesse socializzare anche con altri tipi di animali. Come lei è proprio desiderosa di vita, di esperienza, e quindi potrebbe essere anche curiosa di altre forme, no? Di vita che non sono solo i gatti. Ok. Perché passavano davanti alla cam all'inizio della sessione, adesso non più? Ehm, Allora, passati davanti alla cam per noi, nel senso che era come se sapessero che poi tu avresti fatto delle domande così intense riguardo a loro e quindi in un certo senso loro ci hanno trasmesso questa loro vibrazione per poter rispondere a queste domande e a te per poterle fare. Mhm. E ora è come se fossero in ascolto. Va bene, li salutiamo, li mettiamo lì nel cinema a mo' di sfinge, destra il maschio, a sinistra la femmina. Monica, qual è il talento di Dorotea? Dorotea sa di averne uno, ma non sa quale. Allora, mi ha fatto vedere questi fili d'erba spontanei, quindi come se lei avesse anche la capacità buona. Ce ne sono tantissime di erbe spontanee, quindi non è per niente facile riconoscerle, raccoglierle, capire quale destinazione, quale utilizzo possono avere e lei secondo me è molto portata per fare questo. E, e poi non lo so perché la vedo comunque anche legata alle alghe, che sono, diciamo così, le erbe del mare, no? Ehm, Sempre appunto a scopi terapeutici, curativi. Adesso lei teme, diciamo così, di essere presa un po' per bizzarra, no? Ad occuparsi di questo. Però molto le deriva da quell'entità mentale coniugare i verbi che le dà quella insicurezza, quel timore di essere giudicata. Però nel momento in cui questa entità mentale, insieme alle altre, viene trasformata, viene dissolta, lei può assolutamente trovare delle persone in sintonia con lei che assolutamente amano questo modo di essere trattati, quindi con le erbe. Anche vedo come può insegnare in realtà siamo in una fase Empatia, in no? cui sì, una fase in cui le persone tornano ad essere interessate a queste cose di un tempo. Quindi come se lei potesse proprio organizzare poi nel tempo dei corsi per riconoscere le varie erbe e i loro utilizzi. E lo fa anche in maniera a volte un po' fiabesca, intrecciando dei racconti, no? Oltre che proprio delle informazioni pratiche. Molto carismatica.
Ok. Beh, Dorotea è partita con 21 di vibrazione, altissimo, prima sessione. Un discreto impianto, un buon impianto interferente. Qual è la causa esoterica di questo 21? Proprio come diceva lei, vive in un clima moltissimo generato dalla sintonia che lei ha con i gatti ed è un clima di armonia, di musica perfetta in un certo senso, io direi. Mm? E questo le crea proprio un buon livello vibrazionale. È come se proprio i gatti le creassero una sorta di antistress, le infondessero proprio tranquillità e centratura. Ottimo. Italia-Polonia. Dorotea è polacca, ha vissuto in Italia, ama l'Italia, adesso vive di nuovo nel suo paese, ha vissuto nel nord e nel centro, tuttavia ama alla follia la Sicilia, dove è stata una sola volta. Le hanno chiesto se è siciliana, ha scoperto di conoscere in maniera naturale i prodotti siciliani, tanto da poterli vendere, promuovere. Causa esoterica di questo legame animico, sospetto legame animico con l'Italia e con la Sicilia. Ero siciliana? Ci chiede. Mi fa vedere una vita precedente, parallela, in cui è come se fa dei distillati, dei liquori, non lo so, con delle erbe, tipo come se fossero dei cespugli, e li va a raccogliere e non è molto distante dalla costa, un po' nell'entroterra, ma non troppo distante dal mare, e fa questo. Quindi lei raccoglie e poi fa questi macerati. Ecco, una caratteristica che mi trasmette è che non ha paura di niente. Cioè non ha paura né dei brutti incontri, non ha paura di incontrare dei cani randagi, degli animali vari, è molto sicura di sé, È del siciliana? territorio. Sì, sì, Si sì, sì, chiama? è del luogo. Tipo come se avesse due nomi, Rosetta Maria. Che vita ha avuto? Allora, mi fa vedere che a differenza di altri suoi coetanei che sono voluti andare nel continente, lei ha proprio scelto di rimanere lì. Fiera, fiera della sua terra, cioè senza rimpianti, senza grilli per la testa. Lei è nata dove vuole stare. Molto bene. Rosetta Maria. Ok. Delle 2028 vite, qual è? È la numero? 2028? Cioè la precedente, la scorsa? Mm, cioè me la fa vedere come parallela, ok? E mi fa vedere che ci sono 5 spazi, quindi suppongo la 2023. Mm. Ok. È una parallela, cioè una linea temporale attualmente, è lei comunque, è con l'aspetto di Dorotea. È una giovane donna, però qua mi fa vedere che così ha 30-35 anni in questo momento. Va bene, uno degli aspetti clou di questa sessione è quello relativo al marito. Il marito l'accusa da anni di tradimento che non è mai avvenuto. Causa esoterica e marito con le mani sudate, pronto in attesa. Allora, e i valori in terza, quarta dimensione del marito sono invertiti rispetto a quella di Dorotea. Quindi 70 Per- nella terza, 30 nella quarta. esatto. E per cui lui è proprio intriso delle paure e degli schemi comportamentali e mentali della terza dimensione. L'ossessione per i soldi,
in parte anche l'ossessione per il sesso, un po' di maschilismo, la paura di perdere cose materiali, il rapporto anche con lei, perché comunque lei È sua, esatto, sì. mia moglie, no? Cose mie. Sì, roba mia, sì, sì. Mh. Quindi, cosa succede? Che siccome di fatto, adesso la quarta dimensione si sta proprio imponendo, lui è come se in un certo senso stesse andando fuori di testa, perché, il suo tipo di vibrazione così, radicato nella terza dimensione, inizia a scontrarsi con, le vibrazioni, che invece, vogliono, proporsi, per queste nuova fase dell'esistenza. Ed è per questo che lui sta così male, è così ossessionato e sono in via di aumento, no? Queste ossessioni che sembrano ormai assumere proprio una dimensione patologica. Messaggio di Dorotea Anima a marito Anima. Vorrei ci incontrassimo, vorrei, dice, trovare una quadra. Però è come se Dorotea si rendesse conto che per incontrare il marito deve fare un po' deve mettere la retromarcia, altrimenti non riesce a raggiungere il marito. E il marito d'altronde dovrebbe andare avanti. La vedo un po' incerta Dorotea, se ha voglia di mettere la retromarcia, non so, non mi sembra tanto. E semmai dovrebbe mettere la quinta il marito. Al marito farebbe bene una sessione, una seconda sessione adesso proprio. C'è Dorotea che fa sì con la testa. Allora, non so se il marito ha tipo dei vizi, uhm, da un punto di vista proprio materico, mh? Perché c'è qualcosa che è come se l'avesse rallentato, e dovrebbe in un certo senso come regolarizzare un po' il suo stile di vita. Ehm, e poi fare la sessione. C'è qualcosa nel suo stile di vita che è come se dovesse sistemare. Cibo? Può darsi anche che forse magari in compagnia degli amici, così, colleghi, Ecco. beve anche, E c'è questa cosa qui che purtroppo, non so come spiegarti, cioè, Mette in cozza un po'. secondo piano l'importanza della sessione. Comunque, la sessione è importante, anche urgente a mio avviso. Mm? Mh. E messaggio del marito a Dorotea. È come se stesse scivolando giù, all'interno di un burrone e volesse aggrapparsi per emergere, e chiede a lei di aiutarlo, di dargli una mano e di tirarlo su. Ok, gli diamo una bella Vic. La prende? E dice: "Ma, come faccio a prenderla? Io sono qua che mi sto aggrappando". E poi, diciamo così, che la prende e vedo che, inizia a puntare i piedi sul burrone per provare ad emergere in superficie. Bene. Ultima questione. A volte Dorotea anticipa gli eventi. Certo che sì. E come appunto dicevamo prima, il gatto le fa vedere, che lei è assolutamente perfettamente in grado di fare questo. Ma, le cose che lei ha raccontato, ho proprio visto come se lei, si mettesse, sulla frequenza
Che cosa vuol dire anticipare gli eventi poi alla fine? Questo, no? Significa sintonizzarsi sulla frequenza di ciò che sta accadendo. Quindi lei, per esempio, percepisce la frequenza, che ne so, dell'arrivo sole. Ha un certo tipo di vibrazione questo evento, il passaggio, che ne so, dalla pioggia al sole. Lei lo percepisce e quindi le sembra in qualche modo, no? Tipo con un gesto delle mani io ho portato il sole perché lo volevo. In verità ha percepito questo cambio che stava avvenendo. Quindi lei è perfettamente in grado di recepire le frequenze che mutano. Benissimo. Ok. Dorotea, cosa vuole fare? Wow, lei adesso ha esclamato, ehm, la sua volontà di carta, entità mentale, è volontà di ferro già adesso ed è pronta, prontissima per il cluster. Ottimo, ha trasformato volontà di carta, entità mentale in volontà di ferro. Coniugare i verbi, come lo trasforma? Giochiamo, cambiamo, creiamo. Creare filastrocche, Beh. Soldi rovina. pioggia di soldi. Mm. Soldi come? Soldi possibilità, soldi fare cose? Sì, esatto, soldi per vivere delle esperienze, vivere delle opportunità. Per creare io vedo anche proprio dei suoi progetti. Soldi ludopatia? No, per lei Soldi no, traffico d'armi? no, no, Soldi comprarsi puttanate? Non dire no, parolacce, no. Monica. Soldi creatività. Sì. Soldi energia. Io ho una domanda per lei e il marito, ma me la tengo per la prossima sessione. Se cioè sono puntini puntini. Perché penso che oggi abbiamo tanta carne sul barbecue. E c'è già da mangiare a sufficienza. Bene, Dorotea, quanto sta, senza andare al cluster, come vibrazione? 380. Ah, e adesso che va al cluster, vediamo quanto starà. Andiamo al cluster. 380. Oh, Madonna. Mm. Ma non so perché mi mostra queste specie di nuvolette che sanno un po' di inconsistenza. Anche come se fossero anche dei rimpianti, tempo perso, insicurezze, nuvolette. Le soffiamo tutte via in un portale definitivo? Eh sì, eh. Fatto? Sì, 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 sotto l'occhio vigile dei gatti. Cosa crea qui di suo? In questo che continua a essere un posto suo. È come se avesse colto molto rapidamente tutta una serie di erbe nella maniera corretta in cui vanno raccolte, quindi rispettando assolutamente la natura, e le ha assemblate per creare un ad eternum a spirale. Avatar. E trema. Trema, perché ha intuito la forza di volontà, la determinazione di Dorotea. Ovviamente lei non si fa impietosire e lo getta dentro al portale definitivo. Anche qui mette qualcosa di suo? Non so perché ha preso una caffettiera e tipo come ha versato, no, il caffè dentro una tazzina e dal fumo, del calore del caffè ha creato un ad eternum. Bene, vibrazione in queste
con queste condizioni. Quando immagino il lupo, il falco, la tartaruga, i 3DL e le tre entità mentali, oltre che tutti gli impianti, non ci sono più. Esatto. E 561. Vabbè, una che inizia a 21 finisce a 561, giustamente. Consapevolezza. 187. Anima. 53. Vite. 1753. Capacità medianiche. Cervello. Quasi 11. Quindi la preveggenza. Lettura del pensiero? Sì, deve fare un po' di esercizio e liberare bene la mente. Io la vedo proprio con un'ottima predisposizione. Suscettibilità ipnotica. 69. E terza, quarta dimensione. 30-70. Adesso mi è venuto 85 come quarta. Ha dimezzato quello che aveva in terza, da 30 è passata a 15. Bene, avrebbe senso una sessione insieme al marito con appoggio di una medium? Mi sta venendo questa idea. No, mi viene prima il marito da solo, sai? Mm. Messaggio ai suoi due gatti, finale. Siete cuore, amore e me. Vedo che li tiene entrambi sulle ginocchia. Messaggio ai tre figli, in generale. È come se dicesse ne è proprio valsa la pena. Messaggio alla mamma. La vita è molto di più. Messaggio al marito. Ricomponi i tuoi pezzi. Io per un po' sono ancora qui. Messaggio a se stessa. La regina del tutto, la regina dei colori, la regina dei fiori. Eccomi qua. Messaggio a Rosetta Maria, la se stessa siciliana trentenne. Lo sento che siamo uno. Messaggio alla Sicilia. Sei il mio habitat naturale. Che succederebbe se Dorotea andasse a vivere in Sicilia? Così, E, inventiamo, sogniamo. Ci sono ben poche possibilità, insomma, pratiche, organizzative, logistiche, economiche. Però un bellissimo nuovo capitolo della sua vita. la vedi andare al mare? La vedo scoprire cosa significa respirare, cosa significa sorridere, ridere di gusto, vedere con più chiarezza i colori, sentire con maggior sintonia i cuori delle persone.
E poi sì, con i piedi nel mare, a sfiorare gli scogli sotto il sole forte Come una con i vera gatti. siciliana. Sì. Abbiamo finito.